Sì, sì, sì. On them! Ong dem, on dem! On dem, on dem, on dem! Gollistatone! Ch� for venire, non c'est l'unica strategia. Colomo, tu, dom,amı! Sépur! Sépur Criciano! Come on! Criciano! Pocket! Come On! Ok, passerson da sedinere! Ok? Grazie a tutti. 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 a tutti. Grazie a tutti. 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 a tutti.